Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Fratres agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Confiteor Deo omnipotenti, et vobis fratres, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo, opere et omissione, mea culpa, mea massima culpa, ideo greco, beata Maria semper Virgine, Domine Sanctus et Sanctus, et vos fratres, orare pro meo, Domine Deus nostro. Misereatur nobis nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Oremus.
Deus qui omnipotentiam tuam parcendo maxime et miserando manifestas, multiplica super nos gratiam tuam, ut a tua promissa currentes celestium bonorum facias esse consortes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. A esta Assembleia e aqueles que nos assistem por meio da TV Arautos em várias partes do Brasil e do mundo. Está aqui entre nós Sua Eminência Reverendíssima, o Cardeal Péter Erdő, que é o arcebispo primaz da Hungria, portanto arcebispo de Esztergom, Budapeste, é também o presidente da Conferência Episcopal Húngara, além de ser o presidente do Conselho das Conferências Episcopais de toda a Europa. Ele visita o Brasil, passou aqui conosco no Brasil, cerca quase 10 dias, completa agora segunda-feira, amanhã, quando ele retorna. Veio para falar a respeito do Congresso Eucarístico Internacional, que terá lugar em Budapeste, próximo ano, 2020, em setembro de 2020. Fez uma conferência para o clero do Rio de Janeiro, e depois aqui em São Paulo foi também recebido por Dom Odilo Pedro Scherer para falar também ao clero de São Paulo a respeito deste congresso. E nos dá hoje a alegria de presidir esta Santa Missa, a Missa Dominical, aqui da Paróquia de Nossa Senhora das Graças, nesta Basílica, com todos os arautos também nos visitando. Ontem ele também visitou o Movimento Shalom, quando a ocasião em que ele fez também uma conferência a respeito deste mesmo congresso. Deste modo, tivemos a alegria e a graça imensa de tê-lo aqui entre nós. E aqui, Eminência Reverendíssima, estão membros da Ordem Primeira, assim chamada por nós, do setor masculino, o setor feminino, e, que já conhece Vossa Eminência, desde sexta-feira, estão aqui os cooperadores, que são membros, são famílias que fazem parte da instituição como membros cooperadores. Além, é evidente, daqueles que são os peregrinos e os paroquianos que estão aqui entre nós e que todos os domingos vêm aqui a esta missa das 11 horas. E todo este público vos acolhe de coração, porque acolhendo a um cardeal da Santa Igreja é como se acolhesse ao próprio Santo Padre, que representa a ele, eminência, aqui entre nós. E, nesse sentido, gostaria de convidar a todos e todas que estão aqui presentes para acolherem de coração a este cardeal já brasileiro e já inteiramente nosso, Sua Eminência Reverendíssima, com uma calorosa salva de palmas. Leitura da profecia de Amós. Assim diz o Senhor Todo-Poderoso:
Ai dos que vivem despreocupadamente em Sião, os que se sentem seguros nas alturas de Samaria. Os que dormem em camas de marfim, deitam-se em almofadas, comendo cordeiros do rebanho e novilhos do seu gado. Os que cantam ao som das harpas, ou como Davi, dedilham instrumentos musicais. Os que bebem vinho em taças e se perfumam com os mais finos ungüentos, e não se preocupam com a ruína de José. Por isso, eles irão agora para o desterro, na primeira fila, e o bando dos gozadores será desfeito. Verbum Domini. Bendize minha alma e louva ao Senhor. O Senhor é fiel para sempre, faz justiça aos que são oprimidos, Ele dá alimento aos famintos. É o Senhor quem liberta os cativos. O Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor faz erguer-se o caído. O Senhor ama aquele que é justo. É o Senhor quem protege o estrangeiro. Ele ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre. Ó Sião, teu Deus reinará para sempre por todos os séculos. Leitura da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Tu que és um homem de Deus, foge das coisas perversas, procura a justiça, a piedade, a fé, o amor, a firmeza, a mansidão. Combate o bom combate da fé, conquista a vida eterna, para a qual foste chamado, e pela qual fizeste tua nobre profissão de fé, diante de muitas testemunhas. Diante de Deus, que dá a vida a todas as coisas, e de Cristo Jesus, que deu bom testemunho da verdade perante Pôncio Pilatos, eu te ordeno. Guarda o teu mandato íntegro e sem mancha, até a manifestação gloriosa de nosso Senhor Jesus Cristo. Esta manifestação será feita no tempo oportuno, pelo bendito e único soberano, o Rei dos reis e Senhor dos senhores, o único que possui a imortalidade e que habita numa luz inacessível, que nenhum homem viu nem pode ver. A ele honra e poder eterno. Amém. Verbum Domini. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus Cristo, sendo rico, se fez pobre por amor, para que sua pobreza nos assim enriquecesse.
Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Naquele tempo, Jesus disse aos fariseus: Havia um homem rico que se vestia com roupas finas e elegantes e fazia festas esplêndidas todos os dias. Um pobre, chamado Lázaro, cheio de feridas, estava no chão à porta do rico. Ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. E, além disso, vinham os cachorros lamber suas feridas. Quando o pobre morreu, os anjos levaram-no para junto de Abraão. Morreu também o rico e foi enterrado. Na região dos mortos, no meio dos tormentos, o rico levantou os olhos e viu de longe a Abraão, com Lázaro ao seu lado. Então gritou: Pai Abraão, tem piedade de mim. Manda Lázaro molhar a ponta do dedo para me refrescar a língua, porque sofro muito nestas chamas. Mas Abraão respondeu: Filho, lembra-te de que tu recebeste teus bens durante a vida, e Lázaro, por sua vez, os males. Agora, porém, ele encontra aqui consolo e tu és atormentado. E além disso, há um grande abismo entre nós. Por mais que alguém desejasse, não poderia passar daqui para junto de vós, e nem os daí poderiam atravessar até nós. O rico insistiu: Pai, eu te suplico, manda Lázaro à casa do meu pai, porque eu tenho 5 irmãos. Manda preveni-los para que não venham também eles para este lugar de tormento. Mas Abraão respondeu: Eles têm Moisés e os profetas, que os escutem. O rico insistiu: Não, pai Abraão, mas se um dos mortos for até eles, certamente vão se converter. Mas Abraão lhe disse: Se não escutam a Moisés nem aos profetas, eles não acreditarão, mesmo que alguém ressuscite dos mortos. Verbum Domini.
Cari fratelli e sorelle, Papa Francesco parla spesso di povertà e di amore verso i poveri. Che cosa significa la povertà nell'insegnamento di Gesù Cristo? Possiamo leggerlo nelle pagine della Sacra Scrittura. Di fatto, il Vangelo di oggi, a prima vista, sembra proprio riguardare la differenza tra ricchi e poveri. Non è un caso che molti di coloro che hanno creduto di aver scoperto l'originalità di tutto il cristianesimo, solo come fenomeno sociale, hanno preferito far riferimento a questo passo del Vangelo. Si è detto, per esempio, i cristiani minacciano i ricchi con la sofferenza dell'inferno dopo il giudizio universale, mentre i poveri riceveranno la meritata ricompensa nell'aldilà. Tuttavia, se prestiamo maggiore attenzione alle parole di Gesù, questa non è l'immagine che abbiamo davanti a noi ed il messaggio che si intende trasmettere. È vero che vediamo un uomo ricco che si trova in uno stato di vero benessere e dopo la sua morte si ritrova tra i tormenti dell'inferno, ed un miserabile mendicante che entra nella gloria nel seno di Abramo. Però, secondo il Vangelo, è veramente la ricchezza come tale che merita la punizione dell'eternità? E solo la povertà come tale avrà la ricompensa? Non è questo l'insegnamento del Vangelo di oggi. Notiamo che sulla soglia della casa vediamo il povero Lazzaro affamato e malato, mentre il ricco, che non ha un nome, è un anonimo, è perennemente a banchettare. Quindi si afferma non solo che egli è ricco, ma soprattutto che egli non mostra nessuna pietà verso il sofferente, l'affamato, il malato, il povero, che si trova nelle sue immediate vicinanze. Anzi, si rinchiude in se stesso e vive in modo beato ed egoistico nella sua ricchezza. Ma si tratta solo di questo? Ciò sarebbe già sufficiente. Sappiamo dal grande insegnamento sul giudizio universale che Gesù fissa un riferimento specifico per quanto riguarda il destino eterno con le seguenti parole: «Ho avuto fame e mi avete dato da mangiare, ho avuto sete e mi avete dato da bere». Ma nel brano evangelico di questa domenica si afferma qualcosa di ancora più importante. Quando il ricco dannato vuole rimandare il povero salvato ai parenti benestanti, allora spera che l'uomo risorto dai morti convinca loro a vivere in modo diverso. Quindi, oltre alla ricchezza, vi è qualcos'altro che può e deve essere trasformato. Quest'altro è da un lato la chiusura verso i poveri e dall'altro è il non tener conto di Dio. Questi parenti non credono a Mosè, non credono ai profeti, né li ascoltano. Considerano semplicemente soddisfacente l'agiatezza nella loro vita, ovvero il benessere, ciò che è meramente materialmente realizzabile. In altri termini, si può affermare che il loro unico scopo è il benessere materiale momentaneo, o come spesso l'uomo di oggi sostiene, la sensazione di benessere istantaneo. E a loro non importa se oltre a questo c'è ancora di più. Alla fine non sono riusciti a comprendere, come molti oggi, la differenza tra benessere e vero bene. È questa chiusura che porta alla sofferenza, all'inferno. Jean-Paul Sartre scrisse che l'inferno sono gli altri.
Dal Vangelo scopriamo che il vero inferno non sono gli altri, l'inferno è non amare, quindi la ricchezza in sé non è una colpa. Lazzaro, il povero mendicante, che ha un nome di cui parla Gesù, che era aperto verso Dio, sapeva di essere un povero davanti a Dio non solo dal punto di vista materiale, ma anche spirituale, di essere un peccatore e di conseguenza non ha solo chiesto l'aiuto degli uomini, ma ha creduto nella misericordia che è dono di Dio. Questo Dio come non gli avrebbe concesso questo regalo? Tale messaggio perciò ci interroga e ci dona un profondo insegnamento. Ad esempio, descrive ciò che così spesso dimentichiamo, ovvero l'insegnamento sul giudizio al quale saremo sottoposti, anche perché i fratelli del ricco vivono ancora sulla terra e il loro destino sembra già essere stato quasi determinato. Nel frattempo anche il povero è stato salvato, non solo nel momento del giudizio finale, ma subito dopo la sua morte. Dobbiamo riflettere su questa storia che è stata raccontata da Gesù stesso quando egli era ancora in vita su questa terra. Gesù Cristo, in cui crediamo e che siamo chiamati a testimoniare, ha aperto attraverso la sua morte e la sua risurrezione la via alla salvezza a tutte le persone, a tutti noi. Quelli che sono già arrivati alla divina felicità, che nel Vangelo viene chiamata seno di Abramo, vivono in una condizione che non è di un momento, ma per sempre, che trascende il tempo, si erige sopra l'intero cosmo creato. Vi è quindi una grande profondità nell'insegnamento del Vangelo di oggi. Illumina il mistero di come funziona, di come penetri la perfezione e l'eternità della vita divina negli avvenimenti e nelle lotte delle nostre vie terrene. In questo brano del Vangelo ascoltiamo anche il messaggio secondo cui dobbiamo credere a colui che risorge dalla morte, ovvero a Gesù Cristo. L'invito che ci viene è di credere alla Sacra Scrittura, credere a Gesù Cristo, perché è da ciò che dipende il nostro destino eterno. Questo è ciò che ci consente, anche se viviamo in condizioni di benessere, di aprirci verso gli altri e ci consente di interiorizzare davanti a Dio la nostra povertà umana. La vera nostra povertà e la vera povertà della Chiesa significano che non dobbiamo dare al mondo, ai nostri fratelli, la nostra propria saggezza, il nostro modo di intendere la vita, le nostre belle idee, i nostri progetti umani, ma l'insegnamento di Gesù Cristo, la sua buona novella e la sua presenza efficace. Solo così non finiremo di essere come il ricco del Vangelo di oggi, senza nome, un anonimo di cui nessuno si ricorda perché ha vissuto per se stesso e non per Dio e per il prossimo. In questa celebrazione invochiamo da colui dal quale dipendiamo di sentirci sempre poveri davanti a Lui, di accettare ciò che viene insegnato per mezzo delle Sacre Scritture, credere a colui che è risorto dai morti. Egli ha vinto il peccato e la morte, aprendo a noi la via della salvezza e quella felicità che è eterna e non legata al piacere di un momento. Allora capiamo come sia importante metterci in ascolto della parola di Dio e credere in questa parola.
San Giovanni Crisostomo ci ricorda al riguardo. Cito: anche se tutto il mondo è sconvolto, ho tra le mani la sua scrittura, leggo la sua parola, essa è la mia sicurezza e la mia difesa. Egli dice: io sono con voi tutti i giorni fino alla fine del mondo. Chiediamo oggi, per intercessione della Madonna del Rosario, in questa Basilica Minor particolarmente invocata, che il Signore ci conceda sempre questo dono e che noi lo custodiamo sempre come un tesoro prezioso. Amen. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.